5 euro dai, fa bene 5 euro Fai concorrenza a tutti io però Stanno... Gli schiacciano pure Gli schiacciano pure Gli schiacciano pure Gli schiacciano Versiamo T곗 Gli schiacciano surprindete Gli schiacciano chiuso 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 Poi cammini un po' qui c'è di 2 euro, c'è un po' qui c'è. Grazie a tutti.